Per fare una casa Ci vuole la legna Per fare la legna Bisogna tagliare gli alberi Per sopravvivere Bisogna collaborare E io e Ferrenicchi giocheremo Ti sta distruggendo il rifugio Muori, muori, muori Disgraziata Muori, vieni qua E ragazzi, come va? Io sono Ferrenicchi Io sono Stef e chiesto di chiama Roblo E oggi siamo qui con una mappa che ricorda Tantissimo The Forest Sembra super interessante e super divertente Quindi siamo qui per provarla per la prima volta Esattamente, guardate, c'è soltanto Il crafting, è davvero uguale Uguale, uguale, uguale a quello di The Forest Per chi conosce bene il gioco Io non so da dove sia sbucata questa mappa Ci sono caduto sopra qualche giorno fa Ho fatto, oh mio Dio, dobbiamo giocarla E quindi subito a provarla Non so se sarà un 3 mappi in uno Non so se giocheremo solo questa Dipende da quanto sarà divertente Esatto Però partiamo, partiamo Allora, Ferre, io ho un problema Dimmi Ho un sacco di sete Anch'io Sto totalmente morendo di sete Perché ho fatto un viaggio lunghissimo Per trovarti Perché ogni... Cioè, la mappa è gigante Dimmi, dimmi Vedi che lì c'è una persona che si muove Sì, la uccidiamo Prendi, lascia, Ferre Andiamo, uccidiamo Metti, lascia Andiamo, Ferre Anzi, mettila all'ultimo Facciamo finta di andare in amicizia E poi lo prendiamo Aspetta, scrivo pure Hello Sta scrivendo, guarda Ok Hi Ciao Ma come sei bellino Mori Non posso picchiarlo Ferre vuole stare con te No, no Non lo vuoi? No, no, mi dispiace Andiamocene Anche un bel cappellino, Ferre Appunto, andiamocene Ha scritto pure un please Ma povero Non mi interessa Cioè, allora, qui bisogna sopravvivere Non è che puoi pensare agli altri Allora, già stiamo in due Dovremmo dividerci le cose Figurati se le devi dividere per tre Cioè, ma poi moriamo Ok, va bene, va bene Sei di quell'egoista Che cerca di sopravvivere da soli Sì, esatto No, dai Ma perché devi Ferre Eccoti Finalmente Dopo due notti Due giornate Tutte senza di te Ci siamo finalmente ritrovati È davvero gigante sta mappa 9 minuti per ritrovarci Devo dire che è davvero gigante Ed è davvero complicato ritrovarsi Finalmente Allora, allora, allora Non perdiamoci in chiacchiere Non voglio più morire Perché ci vuole troppo A ritrovarci Quindi Assolutamente Ascoltami un attimo Non mi abbracciare, grazie No, no, no Ti volevo abbracciare finalmente Per una volta No, no, no Niente abbracci Facciamo qualche gesto affettuoso Non lo vuoi neanche Esatto Allora, io ci tenevo a dire Secondo me non siamo in una zona Proprio ottimale Ok Perché siamo vicini al deserto Quindi suppongo che vicino al deserto Non ci sia neanche acqua da bere E questo è sicuramente un problema Teoricamente però Si possono far cadere questi alberi Ok Perché dice click to shake E dovrebbero cadere del cocco L'ho rotto E mi ha dato solo il cibo Ok Vabbè, allora Prendite in uno anche tu Così Ti sistemi anche tu un po' il cibo E poi cerchiamo di andare in una zona dove c'è l'acqua Me lo sono mangiato così intero Con la buccia Senza niente No, non mi ha fatto neanche salute Ah Si può fare anche il pozzo Uh Eh, quello è utile Carino Perché l'acqua scende davvero davvero in fretta E quella del mare ovviamente non si può bere Quindi La cosa più bella sono le figi comunque Con le teste dei personaggi di Roblox Guardali C'è un pozzo C'è un pozzo C'è un pozzo Prova a venire Prova a venire Prova a venire Arrivare Dimmi che ho avuto ragione Esteticamente è un pozzo Dai che c'è dell'acqua Eh, spero di sì Altrimenti è un bar Guarda Sembra più Ah, no Qui chiuscitti al mare Ok, è qualcosa che tiene i tronchi Oh Sembra Da lontano sembrava un pozzo, vero? Sì, no, tutta la verità Sì, assolutamente Però vabbè, questi tronchi li possiamo rubare Almeno non è coppa mia No, ci ho provato Ma non me li faccio da prendere Per cazzo, no, neanche a me Click to eat Fede Abbiamo trovato l'acqua Bevi Bevi questa buonissima acqua, Fede Adesso lo prosciughiamo, te lo dico Bevi Stavo morendo Oh, mi sta anche salendo la salute Finalmente Anche a me Anche a me Ah, ci stiamo un pochettini ripresi Allora Perfetto Visto che non è così Fede Ci sono delle teste Raccogli, raccogli Io me le sgobbo Anche io le prese Me lo zaino e faccio finta di Dicevi Allora, visto che non è così Così, diciamo, comune trovare dell'acqua Ci accampiamo qua Direi di piazzarci qui in zona Pienamente d'accordo Magari tipo in questa parte qua Che siamo coperti dalla montagna e dalla comunetta Bello Ok Così almeno alle spalle non ci dobbiamo preoccupare Direi che è una buona soluzione Aspetta però che devo salutare il consolino Ciao consolino Prendiamo la legna per costruire Assolutamente Assolutamente Allora, 39 Vabbè, però possiamo fare quella piccolina Sicura? Sì, ne chiede solo otto Small Quella small Eh, quella small Allora B Ecco, vai Shelters La seconda La seconda Piccolina Ma small hat? Sì E non è un tetto e basta? No Ok, allora proviamo a farla Male che vada abbiamo buttato un po' di materiali Eh, mi sembra Beh, perché scusami su The Forest c'è quella piccolina Non stiamo a ragionare Vieni qua, buttiamo giù alberi Veloce Allora, io però me la piazzo qua Uh, Ferre, guarda quanti alberi Guarda Che dove? Sto un attimino mangiando Mi lasci fare colazione in pace Scusami Colazione? Eh sì, vedi, sta sorgendo il sole Sto facendo colazione Cosa hai mangiato a colazione, Ferre? Delle buonissime bacche Ah sì? Non so neanche se siano velenose o buone Che gusto? Per ora son viva A gusto di vita Perché per ora son viva Ok, ok Non so se morirò Io ho appena trovato una mela Mangia, ho perso vita Bene, bene No, le mele se sono marce ti uccidono Eh, ma diceva che non lo era Eh, boh, non lo so Non lo so Ferre, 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 Ferre C'è un nemico Ferre, c'è un nemico Fere, c'è un nemico Cosa vuol dire c'è un nemico? Ferre, c'è un nemico Ferre, ci sta guardando male questo tizio Ah, scappa, scappa Sembra armata Ferre, sembra armato Girati immediatamente Stai attenta I, i, i Vedi che sta impugnando qualcosa? Guys No, no, non è guys No, questo che mi ha ucciso prima Prova a picchiarlo Vai Ascolta, lascialo in pace Ma ci sta seguendo per tutta l'isola Cioè, è pazzo Noi ci abbiamo messo vent'anni a ritrovarci E questo è sempre dietro di noi Ma ti sembra? Allora, tieni in mano l'ascia Ok No, non lo provocare No, no, tieni in mano l'ascia E cammina al contrario Così Ci fai paura Non hai capito che ci fai paura? Non vogliamo fare Due contro uno, amico Io me la metto qua, così Perfetto E adesso Cosa devo fare? Sinistro Ok, però Sinistro? Sì, tolgo l'ascia Perfetto Guarda Fere È molto carina adesso È quasi pronta Anche a me ne mancano solo due Andiamo, andiamo, andiamo Non possiamo costruire le stesse cose Quindi ci trocca fare le doppie Però secondo me va bene lo stesso Ciao Consolino Ciao Ciao Santiamo tutti Bello, bello, bello Mi sto emozionando È bella, bella Prendiamo pietre Prendiamo pietre Anche perché poi con G possiamo craftarci una spiar Non la provare però su di me No, va bene Se torna il tipo koala Lo becco subito Allora, vado a fare un altro albero Ok Andiamo Anche io faccio subito un altro albero E poi andiamo Allora, direi che un'altra cosa importante da costruire Sono sicuramente delle torce per la notte Sì Bravissima Ok E poi vediamo un pochettino Magari un focolare Se si può fare eventualmente per cucinare Si, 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 si Si può fare Si può fare, si può fare Quindi vediamo, vediamo Io farei anche un pozzo Anche se abbiamo l'acqua vicina Per sicurezza Capito? In modo tale Che se quel pozzo Cioè se quella fonte d'acqua che abbiamo Si prosciuga Almeno ne abbiamo un'altra No, sono d'accordo Sono d'accordo Allora, mi prendo tutti i tronchetti In effetti non sappiamo se rimane sempre O se Esatto O se non rimane Ok Pam Finito Ok E adesso ci si può dormire? Io mi ci sono messa sotto Ok Succede qualcosa? Mi sta lì in offer Secondo me è totalmente inutile Ah, ci ha fatto il focherello Eh sì, però non possiamo costruirlo Non possiamo, ci dispiace Grazie, però non possiamo purtroppo Allora Lo metto Io me lo metto quasi dentro casa No, non posso Ok, allora me lo metto così Allora, vediamo Utility Sì, me lo faccio pure io E inizio a costruirlo Mi manca un solo tronco Chi è che ha fatto il pozzo? Ma porca miseria Mi hanno ucciso Adesso io le vado a spaccare la faccia Io stavo tagliando un albero Mi è arrivata alle spalle No, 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 no Non si attaccano i player alle spalle Cioè, bisogna guardarsi negli occhi Capire che entrambi vogliono lo scontro E fare una cosa leale Cioè, solo gli infami attaccano alle spalle Adesso l'ammazzo Se la ritrovo È una fanciulla È una fanciulla Mi uccido Qualunque fanciulla Mi vedo davanti Molto, molto, molto antipatica Sono arrabbiatissimo Però sono vicino a casa Quindi sto tornando Il discorso Sai dov'è? Ti sta distruggendo il rifugio Stai scherzando? Muori, muori Muori, disgraziata Muori, chieni qua Che ti ho beccato Facendo il rifugio a pezzi Disgraziata Sta laggando Che è una meraviglia La vedo andare da una parte all'altra Sì, lo so, lo so, lo so Bruta disgraziata Ah, si è messa a scappare Disgraziata Scappa Non ci provare mai più L'ho vista con l'ascia Distruggendo il tuo rifugio Ma ti sembra? Che vandala Non tornare mai più Io vado a caccia di lei Io adesso vado a caccia La devo uccidere Non la perdono Non bastava uccidermi Anche il mio rifugio Deve morire Vabbè, ti ha preso proprio in cattiveria Guarda, mamma mia Ma non so cosa le ho fatto Porca miseria Ma non lo so Cioè, impazzita Sono troppo bello come pirata Non lo so Allora, rimani qui Probabilmente gelosa Del tuo outfit Esatto Allora, la vedo che sta girondolando in zona Ok Questa vuole tornare a attaccarmi alle spalle Perché sa fare solo quelle Visto che faccia a faccia Se ne è scappata come Come i codardi Capito? Allora Ok, io sono qua a proteggere tutto Mi sto equipaggiando Cioè, ti giuro È già morta Lei non lo sa neanche Ma è già morta Arrivo La spacco in due La spacco in due al cento per cento E canto anche una canzone Mentre la mazzo Mi sembra giusto Eh, la sto preparando la canzone Salta, sei quello? Occhio che ce l'hai a bianco Ce l'ho Ce l'hai a bianco Vieni, no guarda Sono disarmato Sono disarmato Andiamo, andiamo, andiamo Vieni qua Uccidiamo Vieni qua Vieni qua Mori, mori Sì, certo Pensi di scappare? Credici, credici Che scappi Credici Vieni Vieni, laghi È vero? Ok, dai, dai, dai No, sto arrivando Perché finché non la facciamo fuori Io non me ne vado da qui Con quelle cuffiette viole Con la faccia d'antipatica Vieni qua Vieni qui Mori, mori Mori Please Pure Insultati Dai E mi son preso pure la sua testa Andiamo ad appendere la sua testa Facciamo le figie con la sua testa Allora Lo so che è brutto da dire a queste cose Consolini Ma ha iniziato lei L'abbiamo visto tutti qua Allora, cosa vuoi fare tu? Ma ce l'hanno con il nostro rifugio Un altro Ma t'ammazzo pure a te, guarda Cerca di rubarci la legna, secondo me Sei un consolino o no? Ehi Non so se sei un consolino No, non è un consolino Non è un consolino Vattene Vedi, scriveti ma Vattene No, te ne devi andare Lo vedi che è un'ascia Anzi, che è una spia Vai, via No, siamo già in due Basta così Ciao Che momenti, che momenti Perché non recupero più la cosa per correre? Dannazione Forse ho bisogno un attimino di bere Allora, quel tizio sta rimanendo nella tua casa, Fere Ti è entrato in casa? Ascolta, basta Basta Nessuno entra nella mia casa Ciao Vai, prenditi anche la tua testa Ecco qua Ecco, adesso mi faccio le figi Mi faccio subito le figi Non doveva iniziare così questo gioco Facciamo quella da tre teste Quante ne abbiamo? Eh, ma non possiamo condividerle a vicenda Oh, vabbè Io mi faccio da tre Quindi devi fare quella da sola Allora, effigie La faccio qua? No, io la faccio con solo una testa Perché ho una sola testa Ed è quella della tizia Guarda, Fere Vieni a vedere Ma è proprio la sua Guarda la faccia Allora, io lo faccio qua un po' in lontananza Per far capire che non si devono avvicinarmi al rifugio, ok? Io non so come Avevo pure tre teste, per davvero Ma dove le tirate fuori, Fere? Non lo so Quelle che abbiamo trovato prima a casaccio, guarda Ecco Così lo capite che non vi dovete avvicinare a Fere, Niki Secondo me l'hanno capito in tanti Ok Anche i consulini stessi Adesso si può continuare a costruire belli e felici Che bello Allora, cosa ci costruiamo? Non lo so Small tower Proviamo a fare una piccola torre Guarda Guarda le mie teste, Consulina Fere Definita? Sì, guarda Che bello Così possiamo vedere disgrazi Non riesco a salire Sali, dai Ok, ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Guarda, sali È difficilissimo Questo è il nostro impero Come dovrei fare, scusami Fere, sali sul nostro impero Ecco, ecco Più o meno Oddio, no, sto bugata Basta, non ce la faccio No, no, Consulino Dai, cioè Non ci stiamo qui È un posto per due Su, dai Eh, si vuole unire Mi spiace Le vedi le teste? Guarda, le vedi queste? Questa è la fine di chi ha fatto Non minacciare No, sto minacciando Glielo sto spiegando Ah, sì, certo Ma le sta guardando Ha capito Ok, ok Allora Eh, io vorrei fare Le torce piazzabili Col flint Però non so come si fa E guarda il Consulino Ha già capito Come si vive qui da noi Ha già capito Guarda, si sta facendo anche il muro Dietro alla base Bravissimo Bravissimo Ha già capito tutto Dai, io comunque direi Che ci possiamo fermare così Per questo video È davvero, davvero carina Questa mappa Se l'aggiornano È super, super interessante Perché può diventare Davvero, davvero divertentissimo Speriamo che il video vi sia piaciuto Una volta ogni tanto Non è un tre giochi in uno E ne sono felice Un tre mappe in uno E niente Ci fermiamo così Stondaggino, commenti, likes Tutto quello che può essere utile A supportarci E ci fermiamo così Beh ragazzi Se vi è piaciuto Se ci sono già Se ci sono i miei like E se è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao